Ma cosa c'è che non va? Sono le migliori che ho, ma cosa c'è? Non fraintendermi, sei molto bravo e apprezzo molto gli sforzi che hai fatto. Ma hai provato a proporre alla baia? No. Magari con loro funzionerebbe. Anna, voglio esporre qui da te. Sei la migliore, queste foto valgono qualcosa, no? Ma cosa c'è che non ti piace ancora? Cosa non va? Non lo so. La tecnica c'è, per carità. A livello di tecnica sei molto bravo. Ma i tuoi soggetti sono così privi d'anima. Manca qualcosa, non saprei spiegarmelo. Mi dispiace, ma così non va. Ora scusami, ma avrei da fare. Com'è andata? Male. Oddio. Mi dispiace, lo sai. Però te ne vai lo stesso. Ne abbiamo già parlato. Tu ne hai già parlato. E tu hai già deciso. È senza appello. Tanto è inutile, non vuoi capire. Sì, ma comunque io ti amo. Io ti amo. Però l'amore non è tutto. Pensavo di sì. Però non è così.
fermati! Fiori di neve. Si sta come in una nuvola lattea. Tu mi insegui, ma io sono più veloce. Scivoli sul ghiaccio. Aspettami, aspettami, urli. Ma io faccio finta di non sentirti e scappo via per giocare con i bambini più grandi, lontano da te, che sei la mia sorella più piccola. La sera, quando rientravamo, la mamma ci preparava due cioccolate calde. Due tazze, due biscotti, due fratelli. Due biscotti nella tua mano e nessuno nella mia. Era il mio modo di chiedere scusa. La storia di qualcuno che ha perso una sorella, ma ha trovato un'amica. Passeggio di notte. L'aria calda portata dal mare mi soffia sul viso serenità. Di colpo blackout. Tutto è buio, tutto è nero, tutto è silenzio. Mi spavento, inciampo, cado e rotolo. Dove è sopra? Dove è sotto? Il respiro si affanna, mentre sento solo i flutti rombarmi intorno minacciosi. Quanto durerà questa oscurità? D'incanto, frullare leggero, una nube di stelle si stacca dal cielo per danzarmi intorno. Le lucciole illuminano la via. La storia di una ragazza che per scoprire la meraviglia ha dovuto sbucciarsi un ginocchio. Ti ho aspettato per talmente tanto tempo che non pensavo ne sarei stata capace. Sdraiata sul cielo riflesso tra l'erba di un lago di montagna, chiedendomi se anche tu avresti pensato a quanto sia facile volare. Nei racconti che scrivevo per te, nella speranza che tu mi trovassi, sognandoti così intensamente che quando mi risvegliavo al mattino non ero certa se quello senza te fosse il mondo reale. Poi ti ho trovato. E tu hai risposto no, non ho tempo per leggerli. Forza, alzati. E allora ho capito che soltanto fino a quando ti ho aspettato non sono stata da sola. La storia di una ragazza che ha trovato il suo vero amore. Ma lui non è stato in grado di trovare lei. Thank you.
fatiche. Ci siamo. Ti cercherò negli occhi della gente, fra le anime stanche, nelle case illuminate, tra le vie silenziose, nelle città brulicanti di vibrante umanità. Ti cercherò senza fermarmi e un giorno ti ritroverò, perché devo ringraziarti per avermi mostrato l'incanto.